proviamo a stare fermi e a sparargli tutto quello che abbiamo ho avuto quasi per con bravo lontà bene, forse anch'io non so se fosse lo stesso bravi che ti tirato giù anche l'altro aldoro cazzo è un po' lungo ma devo sparare per loro non ci pino spara non ci pino spara prende un po' più si apre da separare abbiamo creati barla non c'è sguardo no Giorgio OLEEEE GG Sola vea, ha messo una vea dietro Giorgio Pointless kill man, hai perduto